Ho la sensazione che nel rapporto tra noi ci sia qualcosa che non torna. Beh, tu hai avuto la tua vita, io ho avuto la mia. Cosa vuoi? Che vada tutto al posto così? In un attimo? La diva Alexandra del Lago, interpretata da Elena Sofia Ricci nell'intreccio con il gigolo Chance Wayne, Gabriele Nagni, al Teatro Petrarca. In città, infatti, è arrivata la dolce alla della giovinezza di Tennis Williams. Uno spettacolo di drammaturgia americana degli anni cinquanta. Tutti mi dicevano che ero ridicolo a pensare di non poter tornare sullo schermo come donna di mezzetta. Mi dicevano che ero un'attrice, non una star e basta. Che la mia carriera non dipendeva dalla mia giovinezza. Eh, ma... ma in fondo all'anima io lo sapevo che il mito di Alexandra del Lago è inseparabile dalla sua giovinezza. Elena Sofia Ricci e Alexandra del Lago, star del cinema in declino, non più giovanissima, alcolizzata e depressa, in fuga da quello che crede un insuccesso del suo ultimo film, cerca un remedio alla solitudine nelle braccia di un gigolo. Giovane e bello, un attore fallito in cerca di rilancio, ma destinato ad una triste fine, una volta che ha perduto il suo unico bene, la gioventù. Tutto quello per cui mi vedi si perde o ti abbandona. E allora muori. O trovi qualcosa di problema. Questa. Tenence William, da grande drammaturco, è in grado di stupire, sovvertendo genialmente il destino della donna. Vieni, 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 vieni a farmi credere che siamo due amanti giovanili, senza vergogna. Vieni, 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 vieni Grazie.